Benvenuti in questa guida tecnica sull'MSI MS17B. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid Comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Oggi affrontiamo un problema comune con il MSI MS17B. Il tuo laptop emette un rumore simile a quello di un aereo e si spegne mentre giochi. Questo rumore può essere causato da una ventola difettosa o da un accumulo di polvere che ostacola il raffreddamento. Se non interveniamo prontamente, il surriscaldamento potrebbe danneggiare ulteriormente i componenti interni, portando a costose riparazioni. Per questa riparazione avremo bisogno di un cacciavite a stella, una pinza, un detergente per circuiti e un nuovo modulo di ventola. Iniziamo aprendo il nostro MSI MS17B. Assicurati di spegnere il laptop e scollegarlo dalla corrente. Utilizza il cacciavite a stella per rimuovere le viti che fissano il pannello inferiore. Ricordati di non forzare le viti, perché potrebbero rompersi. Una volta rimosso il pannello, possiamo vedere l'interno del laptop. Il componente che ci interessa è la ventola, posizionata vicino alla CPU. Per localizzarla, segui il cavo che la collega alla scheda madre. Una volta trovata, utilizza la pinza per estrarre delicatamente il connettore della ventola dalla scheda madre, facendo attenzione a non danneggiare i pin. I bulloni che fissano la ventola sono generalmente 4, quindi rimuovili con il cacciavite e solleva la ventola dal suo alloggiamento. A questo punto, puoi pulire l'area circostante con il detergente per circuiti e rimuovere la polvere accumulata. Se hai un modulo di ventola sostitutivo, posizionalo nello stesso alloggiamento, riavvita i bulloni con attenzione e ricollega il connettore alla scheda madre. Fai attenzione a non applicare troppa forza, per evitare di danneggiare la scheda. Una volta completato il montaggio, rimetti il pannello inferiore e fissalo con le viti. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Per prevenire futuri problemi di surriscaldamento, è consigliabile pulire regolarmente l'interno del laptop e controllare il corretto funzionamento della ventola. Inoltre, evita di utilizzare il laptop su superfici morbide che potrebbero ostruire le aperture di ventilazione. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.